E' bello fare la fa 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 la rozzano basta e cieco dal cuore torno indietro e cambiamo no, non ce la faccio più a vedere chi tocca a fare questa cittina Alcarefu l'allora è libera e pulita ma la mia idea è giro colpa pulita alcarefu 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 commerciale commerciale come fa a lavorare come c'è? sti cazzi sti cazzi sti cazzi uno, sti cazzi due trova tre, quattro, cinque, sette attono anzi andiamo alla cassa andiamo alla cassa vai andiamo a cercare una figa delle cassiere e gli facciamo il video dai dove sei? si è facendo la spesa al carpool io nono e nono c'è una bomba bomba per favore dai non diventarmi un pacco no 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 tutti per i video io lo metto su un cazzito no V know Verf ho no Mur ha no na no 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 quale mi mi theater mi so che per te falece